Versami un altro goccio di scotch. Scotch, gin, vodka. Non sai chiedere altro. Non ti riconosco più. Tu non sei più tu. Cosa posso fare per te? È bello qui. Il mare, il vento. Oh, guarda, è caduta una stella. Una vecchia leggenda qui da noi in Sassonia vuole che ogni stella che cade un desiderio si avveri. E steniamolo insieme, vuoi? Non desidero niente, Magda. Sono un poeta, lo sai. I miei sono sogni impossibili. Nulla è impossibile, Max, per due che si amano. Ma tu tremi. Stai male. Parla, che c'è, Dio mio. Posso fare qualcosa per te? Ti amo, Max. Ti ho sempre amato. Ti supplico, cosa posso fare per te? Fammi una sega. Tu sei stanco di me, Max. Che c'è? E un miserizza più. Che caldo fa qui. Non cazzo, pare un ghiacciolo. Dai, marchese. Che ti prende, Max? No. Che cos'ho che non Sì, va? vado in mutande gonfie. Da una figa a fare un cazzo. Max. Il Mi spoglio per marchese. te, Max. Non la chiaverei nemmeno. O che la bella tromba? E ora la ritromba. L'ha detto il Casalieri. La tromba 3 volte. Max, per l'ultima volta. Il mio corpo non va che attendere. Prendimi, sono tua. Tua, Max. Prendimi, Max. Prendimi. Magda, non posso. No, Magda, vattene. No, allora le buco, oh finocchiaccio! Lei è colmo, ragazzi, questo è un film. Maxi donnaiolo, maxi bucaiolo, vedi? Poi un film con il protagonista Finocchio e le maleducazioni del popolo italiano. O siediti, facci vedere l'esito. L'esito? L'esito non gli si rizza, che tu vuoi vedere? Vuoi vedere? Poi no, poi io vocio quanto mi pare. C'è mica scritto attori parlanti, spettatori silenti. Sta un po' in zitto. Io posso parlare con te. Vediamo come va, finito. Vattene, Magda, rivedi. Ma vaffanculo. Che silenzio. Silenzio, sto quanti coglioni. Io davanti ho fatto posto quanto mi pare, in quanto sono nel diritto di cittadinanza di non poter piacermi qualsiasi film, capito? Qualsiasi. Specialmente se il protagonista del Finocchio, capito? Sì, a te ti piace il film, eh? Ho capito, sai perché ti piace? Ti piace il film, eh? Come gli piace guardare? Ho belle capito, Sì, Magda, è difficile. Se ti insegno io. sono figato, dai via. Si va, siamo alla posta, siamo potuti andare via, perché io sono proprio entrato, entri in via. Che, dai, allora, Per una volta, le analisi del sangue parlano chiaro. non sappia scavare. Non mi resta che poche settimane di vita. Forse una sola perché le sue sorelle. No! Che scelto? Lei era la sua sorella, lei era intitolato Maxi Parente, non Maxi Donnelli, quel discorso è tutto. Il cinema è una fregatura, Ma comunque io non ci torno più. Ma la gente come ci va? Sempre pieni, tutti i cinema. Andate ai cinema imbecilli a spendere 1000 lire per sentire, ero qui. Ma fanno finta, eh. Il bello è che fanno finta. Poi facci vedere qualcosa che non si è visto nella vita regolare, no? Facci vedere una donna qui. Hai mai visto una donna qui? Faccela vedere, no? Una donna nuda, no? Metto una donna nuda sdraiata a terra, fanno vedere un flipper, il tavolino. Questo l'ho visto. Scusa, devo vedere, pago per vedere che... scusa, allora, fai parlare un po' come si deve. Quando arrivi laggiù e tu senti dice perché io... Sei duro, no? Signorina, vorrei parlare. Parlare? Te tu puoi ma trombare. Vorrebbe dire voglio trombare, mica parlare, scusa. Perché non glielo fanno dire? Quando stanno per fare l'amore arriva una bella pianta a terra. Arrivi il censuraio, come si chiama? Il censore e taglia la scena. Allora, no, lo seguirei. Seguiamo il censuratore, eh? Seguirei a casa, mettere lì a pisciare, censura, non si può vedere, tagliare. Quando tu hai fatto fare l'amore tu ci hai messo un orologio, ti mettono l'orologio al posto, o tromba la lancetta se ti riesce, o vediamo dove tu vai a finire. Voglio vedere se gli riesce allora. Il cinema ti fa incazzare. E a me invece mi fa calcolo. E allora? Il cinema è la camomilla del mondo. E il mondo è il caffè dell'uomo. E fa incazzare. La vita è un bar. Guarda che brioche, Se le donne le fossero brioche e stare sempre a patolazione. Ma dai, das. Bello lo sport, Bello, Bello sì, ma per me la figa è la cosa più bella che ci sia. Oggi in Italia.
cazzo. Uno lavora tutta la settimana per aspettare la domenica per divertirsi e la domenica non vede l'ora di arrivare il lunedì per lavorare. Bella soddisfazione. E un altro si tira le seghe tutta la settimana, tanto dice domenica chiavo e invece arriva la domenica ispa. E tanto dice domani del lunedì mi tiro una sega. Quella non esiste l'amore, è soltanto una favola. Vita lo sbaglio. Bravo, Cio, ti hai fatto bene a venire con noi. Se adesso si rimorchia il liscio, andiamo. Se tutta anziana lì, si tromba facile. Trombata anziana, trombata sana. Io mi ammazzo. Anch'io. Cazzi, ma perché tu puoi pigliare per il culo? Almeno l'uomo che patisce vuole rispettosità, almeno dall'individuo amico. No? Guarda là che bella famiglia, hai visto? Papà, mamma e due figlioli, sai? Almeno 2 volte l'ha trombata di sicuro. Ora mangiano, cagano, poi via a macchina, a casa. I figlioli dormono e loro trombano come lucciole, poi salsano, mangiano, cagano, mangiano. Questa è la vita, vedi? Mica io. Senza sorelle, senza fratelli, un uomo senza parenti stretti. Ho la tua mamma. Sta zitto, pozzone. Perché la sta? Male? Stamma bene, anche troppo. O che la fa? Sta buono, quella non è una mamma umana, è un rospo di natura. Io non lo so, sono arrivata al limite del sopportamento del figliolo normale. Il tirchia non mangerebbe per non cacare. Poi arriva a casa la sera e dico mamma, stai zitto, stai buono, vieni qua, accendi la radio, adesso si ragiona un po' insieme, vai a compagnia alla tua mammina, dico mamma, ora vado al cinema, no? Dice, dico perché vai al cinema, vai a spendere, lasciala sola la tua mammina che quando tu torni tu la trovi morta e La mia mamma non fa uguale. E sono donne. Le son donne senza l'uomo. Perché la tua mamma la faceva così con il tuo babbo e ora la lo fa con te. Ma il tuo babbo la metteva a pecora, cazzoritto, godi maiala. Ma a te? Perché la donna che gli è morto l'uomo gli andrebbe bene anche il cazzo di figliolo, ma l'ha un po' lei. Allora non potendo averlo un culo, lasci ragione. Sono una sega. Vai. Biglietto? Solo coppia. Ma io voglio un biglietto. Solo coppia, solo coppia. Via, mi faccia un biglietto. Non mi rompi tanto coglioni per piacere. Ma un biglietto? Le va via per piacere. Allora, a che ora tu sei arrivata? Io con lei. È un monte gliela scoppia. Allora, coppia, 3.000 lire, 1.000 l'uomo, 1.000 la donna. Eccole lì. E ho portato soldi io. Grazie. 1 e 2. Andiamo. Scusi, 3 biglietti. Che vogliono? Che coppia sarebbe? Sono 3. Vieni coppia. Andiamo. Ecco. Ole, vada qua. Trombata anziana, trombata sana. Ma qui ragazzi che trombata il fin di vita. Dai, calma, aspetta, spogliarmi. Sta buona, fammi vedere la sala. Aspettami. Vedi? No, da vedere se va. Aspettami. Come si pollo? Bellini. C'è più bene varie cose che mattonelle. Bellino il nonnino. La vita sempre più pallida sarà. Domani. Come tu? Forza, facciamo all'albergo, andiamo. La vita. Ieri tu vorrei dire. sempre più Domani. pallida Allora, sarà. domani? Domani, insomma, Domani. proprio domani è anche il caso che, insomma, non ci si arrivi, vero? Si balla? Andiamo per Stavolta benissimo. vuoi parlare con me se Dai. sei alta un metro cazzo, va via. Ma allora tu sei voluto. Buono, non mi rompere coglioni. Mua. Dammi una cola, tanto mi imbriaco e vo' a letto. Tanto belle viste qui. Sembra di essere all'asta, mobili del 500. Siccome io invece ho una bell'asta mobile del 900, capito, pecolone? La roba, godi maiala, esca.
andrebbe bene anche una bucaiola. Mi va bene le spose e le ragazze. C'ho sempre il letto da una piazza sola, sarebbe d'ora averlo da due piazze. Che sarà la vita mia senza di te? Come quel fiume lì davanti a me. Correvo giù dai monti verso di te e tu eri lì e gli occhi tuoi davanti a me. Che sarà la vita mia senza di te? Come quel fiume lì davanti a me. Alla cassa. Correvo giù dai monti verso di te e tu eri lì e gli occhi tuoi davanti a me. Non piove più, l'amore mio non ha più l'acqua da dare a te. Non sento più l'anima sua dentro di me. Tony Mario urgentemente Che alla sarà cassa. la vita mia senza di te? Come quel fiume lì davanti a me. Un annuncio, prego. Tony Mario, si capisce una sega, deve correre subito a casa perché gli è morta la mamma. Tony Mario deve correre subito a casa perché gli è morta la mamma. La merda della maiala, degli stronzoli nel culo, delle poppe piene di fiscio con gli stronzoli che escano dalle poppe, dei budelli, dei vitelli con le cosce della sposa che gli sorte fra le cosce troppi seghe dentro i cazzi, troppi cazzi dentro il culo che gli spuntano dalle cosce, che gli tornano dalle gambe con la mamma nel pompino della nonna che gli schianta dal suo corpo e gli leccano la schiena, poi gli sputano i coglioni e gli leccano il groppone, schiantassa tra le zolle che si striscia tra mezzo all'erba, con mamme tutte nude che si strusciano dalle file e si sgroppano con la schiena, con le poppe sbatacchiate con fenzalatte che si scoprono tra le mucche che infilano ogni sorte in mezzo all'erba e gli gira mezzo denti e poi ci sputano in terra e gli mettono le seghe nella figa e si gode con tutti insieme e si gode tutti insieme e lo guardano da lontano con i gropponi insultati e le cosce la sua sposa con il marito. Il parente gliele schianta, gli figliano il parente, ma chi lo piglia il parente con la carne dentro il corpo e con il corpo
nella carne e la mamma sdraiata tra le zolle e mi rimena le zolle e ritornano sulla terra e mi schiantano parenti e ne levano 3 volte e mi risolvono di sotto. Morta la mamma. Io sono vivo, io sono il figliolo vivo di una mamma morta. Dove sarà andata? Inferno, purgatorio, paradiso. 1, 2, X. L'inferno, te tu bestemmi e il diavolo gode, bestemmio io e Dio si incassa. Te sottoterra e il diavolo ragiona e io sotto il ponte e Dio zitto, silenzio, silenzio, Dio non discute. Te all'inferno col caldo del diavolo e io col freddo del Dio. Ora, il paradiso uno sta tutta la vita senza tirarsi seghe per andare in paradiso, poi tu muori, tu ci vai, dice, oh, ora mi potrò fare 2 o 3 seghe in pace, sono morto dalla voglia. Arriva il Dio magari dice, vietato. Sai che ci si tirano all'inferno? No, allora scusa, allora ho sbagliato. No, io sono venuto qui per sbagliato. Sono morto dalla mamma. Ma lei ora mi tiro 700 seghe prima di morire, poi all'inferno gli dica il diavolo, guarda, ieri sera prima di morire mi tirai 700 seghe. Dice bravo, per il premio ti fa un pompino, godi, se godi, ci vuole davvero. Tira. Ciao, almeno vado dalla mamma. Ora parto, comincio. Almeno vado dalla mamma, dico. Tanto che mi importa. Via con la prima sega. Stamattina sono scappata di casa. Quel merdaiolo del mio babbo mi voleva far uscire con te. Dice, non ci devi uscire con quella maiala. Con che ce l'aveva? Con te no. T'ho fatto bene a venire via. Non ci devi tornare più in quella casa. Che ne sta con me? Ti leggo la figa dalla mattina alla sera. Tu mi fai impazzare, Fabiana. Siete amiche?
Che si è fatta male? Si è fatta male il colpo, signorina? Chi è? C'ho una sega, fa schifo, un loiante è giusto. Si è fatta male? Dai, ti metto un dito in culo. Insomma, il braccio. Come l'ha fatto a farsi male il braccio? A farmi una sega. Ah! Come l'ha fatto? Capisco come l'ha fatto, Non rompere coglioni, vai, virillino. No, vai. via, ragazzi. Dicevi? Si balla? Mi scusi, sa. Pardone. Mi scusi ancora. Ecco un'altra. Dagli un bacio nel collo, ci vuole lo scalpello. Trombata a presa rapida. Quest'altra volta venga a ballare con la betoniera. Scusi, volevo passare. Passano. C'è l'acqua. E allora? E allora, se passo mi bagno, mi aiuta per piacere? Sì, mi bagno io. Che mi frega. Oh. Sollevami con le tue robuste braccia come solo tu sai fare. Hai un bel collo, ma la cravatta di pessimo gusto. Corri cavallino, corri cavallino, corri cavallino, corri cavallino, corri cavallino. Oh, quanto zucchero! Quanto mi fai? Oh. Tu mi fai girare come fossi una bambola. Vai Ali, cosa guardi? Potrei essere tua madre. Oh, la mia mamma l'è morta ieri sera. Ma stata tu? Che sei cruda? Tu mi fai girare come fossi una bambola. Assassino! Schifo di rame, pezzo di merda! Assicura dal mio dito terrestre! Maledetto il cazzo che mi viene incinta! Tutta la notte con le puttane a divertirti, a lecarmi il culo con le troie brutte e zozzone tutta la notte! Che tipo, mamma, tu fossi morta, davvero, Morta una sega! Ho sotterrato il tuo babbo, gli venisse un cancro che ti già un avuto, ho sotterrato tua sorellina in un angelo, Dio la benedica! E ora lo sai chi mi manda a sotterrare? Capito, mammina, Chi? ho capito. Chi? Giovanni Mario. Bravo, ci sei. Oh! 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 Allora, tu non vieni a lavorare con noi oggi? Mamma mia, si può più scherzare, dopo tutto la tua mamma deve dire. Non ti sei mica ammazzata davvero. Poi guarda, devo sapere la verità. Sa chi è stato a fatti lo scherzo? È stato ignorante. Oh!
Mario, E che? tu sei tanto imbecille, povera creatura. Lo so, Tu fai schifo a guardarti. lo so, Tu sei brutto e scemo, tu fai ribrezzo al popolo del mondo. lo so, Mario, tu sei un uomo, tu sei un lombrico. lo so, ma... Mario. Cammina. Tutta neve, tu mi fai effetto all'intestino. Anche Dio ne punto giusto. Mi ha portato via a 4 anni la tua sorellina, allora la mia felicità era un angelo. Te le provai tutte per abortire. Non ci fu verso. Tu sei voluto nascere per forza. Ecco, sei contento? Tu sei il mio patimento. Tu sei la mia lamentela, il cielo. Tu sei il soffrimento della mia giornata, il sogno brutto della mia nottata. Tu sei l'obbrobrio della vista mia. Dio del cielo, trattienimi dalla tentazione d'affogarlo perché la voglia l'è tanta. Mario, tu fai schifo. Tu metti in subbuglio il mio sistema di donna sensibile. Non ti sopporto, non ti sopporto. Tu mi fai rivoltare i budelli. Bella figlia te. Per forza. Noi siamo quella razza che non sta troppo bene, che di giorno sarta fossi e la sera le cene. Lo posso gridare forte fino a diventare fioco. Noi siamo quella razza che tromba tanto poco. Noi siamo quella razza che ai cinema si intasa per vedere donne ignude e farsi segare a casa. Eppure la natura ci insegna sia su monti sia a valle che si fornasce bruchi per diventare farfalle. Ecco, noi siamo quella razza che le fa le più strane, che bruchi siamo nati e bruchi si rimane. Quella razza siamo noi, da inutile far finta, ci ha trombato la miseria e siamo rimasti incinta. Bella, fa male, insomma mi sento male, fa male la testa. La testa? La testa. Come la testa? La testa. La testa? La testa. Che ve la guidi io la bicicletta, tu duri meno fatica. Vai, guidare, vai, grazie. e la guido io. Mi fa male la testa. La testa? La testa in che? La testa. Come? Madonna, che puzza. Non si lava mai. Che lampi. Senti, Tony, qui c'è da farsela addosso davvero. Si soffoca qui. Ma meglio il puzzo di una mamma che il profumo di nessuno. Ma che c'è le fogne? Ok. Ci piove? Senti qui. Che sei grullo, Mario? No, ma O che si piscia nel letto della mamma? ho paura, piove. Ma domani te li metto a te questi lenzuoli. No, ho paura di dormire solo, mamma. A me tu mi fa schifo dormire in due, lombrico. Che c'è, Mario? Su, io guardo la tua mammina. No, mamma, dai, fermo. No, tu puzzi un po'. Tu hai paura a dormire solo, bambino mio, eh? Ma la tua mammina lo sa lei come fare. Domani Mario ha invitato qui il Martini con la sua figliola. No! Sì, invece. Lei è proprio bellina, sempre pettinata. Sembra fatta apposta per te, vero Mario? Mamma, che zoppa. E che c'entra? O che donne tu vuoi, Mario? Con tutte le gambe, via. Ti sembra di essere sano a te, figliolo mio? Lo vedi, tu pisci a letto. Almeno tu li pisci dalla parte della gamba zoppera, non sente nulla. Da retta, sposala. Almeno tu dormi in due. La viene sta qui di casa, l'ha detto anche il suo babbo, davvero? Così anch'io mi riposo un po', Mario, so vecchia. Fallo per me, su, bambino mio.
Fai conto di sposare tua mammina, povera creatura. E piove. Cammina, non manca tardi. Babbo, è scemo. Sta zitta, Rina, muoviti. Babbo, è brutto. Ma che vuoi, ma allombrando? Babbo, andiamo a casa. Sta zitta, se no ti rompo anche la gamba. E infine, che vuoi? Lui è un bravo ragazzo, un lavoratore. Fa l'amore alla sua mamma. Il campo e la casa sono suoi. Poi l'amministramento facendo. E poi che li piglia? Se ti prende lui, tu devi morire vergine. Piuttosto mi fa sora. Ti do uno schiaffo di spoglio. Tanto tu vedi, sono di famiglia a moritura. Il babbo è morto. La sorella è morta 4 anni. La mamma campa le cacate. Lui la figa l'ha sentita mai di sicuro. Tu lo fai trombare 3 volte, ti muore sopra. Si fa un bel funerale. Il campo è nostro e si va in culo al mondo. Poi no. Guarda, non è possibile tutte le cose. Come si dice? Sì. Signorina. No, io avrei fatto conto di fidanzarmi con lei presente, di mia spontaneamente, perché... Bellino, tu sei proprio bellino. Oh, guarda, io, mamma, sembra un sanguinaccio, poi una voglia zoppa, come... Guarda, te lo taglio! No, aspetta, no, è tanto la prima. Allora vieni qua. Io porto il suo babbo a vedere il campo e te lascio solo ragionare con lei. Mi raccomando, digli: oh, com'è bella signorina, che mi garba tanto, che facilmente che io mi innamori, che modestamente a parte so pronto per questo passo. No, anzi passo no. Non gli rametta mai che zoppa. Non gli rametta mai che zoppa, non gli farà mai de gambe, de ballare, de stampelle, de saltare i fossi, capito? Ah, se ti scappa de cacare fa l'ora che lo possiamo male con lei in casa. Eccoli, sono loro. Mi raccomando, vai fuori. Oh Martini, che sorpresa! Ma aspettavo più tardi! Non ho neanche preparato niente, c'ho tutta la casa sotto sopra. Comunque ormai vada, signorina, il mio bambino l'aspetta. Ecco. Martini. Bene. In campo la una. Si fa 2 passi, glielo faccio vedere. Kira sebirenze urwambi imbango kira senasembwa n'umwibutsa nawe atore mu migende wacu ndakumbuye mbuzu ingene ivugira uwambaye inka niwe ngombuye ndakumbuye murumunange niba yateretse imbizi yanandi abandi bahungu ndamuzi ni Filipo
qua sciagura della mia vita terrestre. Nuvolone che mi offuschi la bontà della mia persona di sole. Dente pacato che mi porti dolore nella masticazione dei giorni. Coppa di peccati che mi insudici il groppone della mia verginità cattolica. Rospo! Chi c'è? Chi voscia? Chi pigliasse un corpo alle corde vocali? Questa è una chiesa, non casino! Priore, muoio, priore! Il che c'è? Don Valdemaro, non me lo faccia dire, non me lo faccia dire. Guardi qui. 25 anni fa schifo vederlo. Io non so più come comportarmi. Gli avevo trovato una bella ragazzina, me l'ha fatta scappare, mi viene da piangere. Gli sta tutto il giorno chiuso al cesso con quei giornali con le donne ignude. Non me lo faccia dire, Lo faccia smettere, gli dia qualcosa, mi ringrullisce, gli dia qualcosa, gli dia un... Ostia! Mario! Gli venisse una paralisi a coglioni. Ha visto Elio? Prima gli era quercio, poi tira seghe, gli hanno ingessato anche una gamba. Poi tira seghe, un bel giorno tu vai per tirartela e non tu ci trovi più nulla. E si consuma. Guarda la tua mamma, tira seghe e non ha più nulla. Smettila! Don Valdemaro, muoio, Don Valdemaro. E che fa ancora? Questa è l'impersonazione del demonio Belzebù, l'incarnato di Lucifero, l'imbarazzo del mio giorno spontaneo, sempre a parlare male di Dio, della Madonna, dei santi, degli apostoli, di tutto l'apparato divino cristiano. Ti venisse le vene varicose all'uccello, che sei scemo, Qui non si bestemmia, puttaneva! Tu la devi smettere! E che c'è ancora? Invece di far compagnia a me, che sono la sua mamma legittima, gli sta tutto il giorno a ragionare con Berlinguer nel campo, non ci cresce più nulla. Mario! Ti venisse un cancro internazionale! Grullo! Tu sei un grullo! L'orecchio! Come l'orecchio? L'orecchio! L'orecchio e che? L'orecchio! Ma come l'orecchio? Sempre l'orecchio. Ti sto dicendo che non solo l'operaio, ma anche il padrone c'ha il suo rischio. Rischio di che c'hai? C'ha il rischio, quello che gli rapinano il figliolo e poi gli tagliarono l'orecchio a 20 anni. L'orecchio, L'orecchio. A lui gli avranno tagliato l'orecchio a 20 anni, ma a noi ce l'hanno messo un culo da quando siamo nati. Accidenti alle colonne e reca il mondo intero della Terra. La scoppiasse un Plutone. Accidenti al sistema solare della Luna. Si incastrasse la via rospa dell'Eva Lattea con gli anelli bucaiola la miseria di Plutone cane. E che c'è? Domandami come sto e ti rispondo. Male. E allora perché tu vieni a lavorare con noi? Sì, tanto come stai bene. Ho visto ieri la ricetta di medico di buio. La depressione con scarso neurovegetativo. Fra 2 o 3 mesi potrebbe diventare anche scemo. Io da parte mia aspetto che mi venga una crisi sul religioso. Il Dio! Lascia fare il Dio! Poi che fai? È una volta senti parlare! Che t'ha fatto? L'unica furbizia del Dio, sai qual è? Che non c'è. E qui è stato furbo. Non c'è. Perché se c'era e mi incontrava me, ti era in difficoltà! Era in difficoltà, te lo dico io! Aspetta, ragazzi, qui siamo sempre a bestemmiare, se si è sbagliato noi e siamo messi male. Bisogna essere rivoltosi, ragazzi. Ci vuole la dittatura del popolo. Ci vorrebbe proprio una dittatura del popolo a anarchia. Ma l'è sempre una dittatura? L'è sempre una dittatura, ma tanto si va avanti 2000 anni. Poi si vedrà. Quello che mi preoccupa a me è Berlinguer. Recentemente mi pareva un po' lento, vero? Berlinguer che? Berlinguer non è lento, ignorante, Berlinguer ci va bene. Anch'io ti voglio bene a Berlinguer. Ma il problema non è mia quello di fidanzarsi con Berlinguer, è quello di fare la rivoluzione. Si fa, quei felici. Chi si fa? L'unica cosa che dovrebbe fare Berlinguer è quella di darci via, basta, lui ci dovrebbe presentare in televisione, alla zitta, senza di niente a nessuno, la sera alle 9, no? Piano piano entrare, tutti pronti davanti e lui arrivare alla zitta, buonasera, compagni, via!
Ecco E perché ci dai via? Perché c'ha da fare, c'ha famiglia. Via via ragazzi, si fa a fare una partitina, vai. Poi il comunismo viene da sé anche senza Berlinguer. Il comunismo è come prima di farsi la prima sega che si viene a letto da sé, si fa, Dio buono, cosa mi è successo? Niente. Oh fanciullo, sei venuto, quello che non funzionava, ora funziona, godi. Ecco, il comunismo, così il popolo è come un ragazzo prima di farsi la prima sega, si arriverà la mattina da sé, si dice, è arrivato, cosa ci è successo? Niente, il popolo, sei venuto, quello che non funzionava ora funziona, godi. Ecco, il comunismo è la sega prima di farsi la prima sega, si viene da sé spontaneo. Stasera, alle 9 dopo cena, alla Casa del Popolo Majakowski, si terrà un dibattito sul tema vuole la donna permettersi di pareggiare con l'uomo? Parlerà il compagno locale Vladimiro Tegoloni, cittadini di campagna. Intervenite e garantite una partecipazione eccessiva. Ragazzi, ma dai un culo ti si vede le tonsille. Basta, no, basta, è un gioco più. Quanto prendo? Sono pari, no? Beh, tu mi hai pagato. Io non avanzo nulla. Allora dà 4.000 lire a me. 4.000 lire? Non ce l'ho. Pagamento subitaneo. Forse non ce l'ho. Pagare, biondino. Perché, tu potrai aspettare qualche giorno. No, poi me ne scordo. Andiamo, 4.000 lire. Quanto andrà a puttana? Senti Scioni, ma la tua mamma come l'è messa? Cosa sarebbe? Cosa? Sì, come l'è messa a roba per sotto, a stimolo dell'ovaia, insomma. È una bella sposina. Senti, Scioni, tu gli dici, mamma, scusi il termine, bozzone d'avanza 4.000 lire. Su per giù, le puttane da 4.000 lire le son come te. Stasera viene, tu gliene fa mettere un po' a bagno Maria. Se la fosse una mamma moderna dovrebbe dire Mario, per l'amor di Dio, se t'ha bisogno. Che sa? No, si incazza poi, dai, oh. E mi incazzo io! E via, Scioni, perché ti costa? Non te lo butta mica in culo a te, alla tua mamma. No, insieme ci sta, andiamo. Senti, biondino, Scherzi. io ora vo a casa. Mi lavo e me lo sciacquo bene. Uscirò gaudioso per l'atto materiale che vado a sperimentare. Non pretendo, vero, per 4.000 lire un fisso connubio con quest'ultima, la quale non voglio rinvivere in te persona il ricordo del tuo babbo morto schiantato, ma rinvivere in lei femmina per una notte il brivido blu d'una trombata di 30 anni fa. Bravo Bozzone, questa è la bontà dell'uomo. Ma il discorso, Bozzone, tu parevi Kennedy. Ti credevo più ignorante, eh? So in mestile. Allora, Scioni, ci si vediamo stasera dopo il telegiornale. Buona? Buona, Scioni. La veggo buia. Scusate che andate in su, scusate perché ho... Grazie, Grazie. Scusate se ho chiesto un passaggio vestito così, ma ho perso l'autobus, scusate. Senti, io mi chiamo Marta e io Esther. Ah, piacere. E te? Io e Mario, scusate. Senti, noi dobbiamo andare alla casa del popolo Majakowski, va bene la strada? Te sei sposato? Sì, no, sto con la mia mamma, non siamo sposati. Scusate. Ah. Ti regalo una conchiglia. Una conchiglia? Vuoi? Grazie. Te lo metti all'orecchio e senti il mare. Ah, grazie. Grazie. Senti qua, davvero,
Che roba, una rotonda su in mare. Scusate, ho Niente. venuto da cantare. Scusate, la posso tenere? Certo, te l'ho regalata. Se la metti all'orecchio senti il mare e poi pensi a me e al mare. Io e lei al mare. Scusi, scusi se mi permetto questa combinazione, scherzo. Senti, siccome noi si va spesso in una comitivola al mare, se vuoi, tu mi dai il tuo numero, anzi io ti do il mio. Ce l'hai un pezzo di carta? No, non ce l'ho. Te lo volevo scrivere, così mi chiami e andiamo insieme. Sì. Grazie. Guarda che bel numero. Bel numero davvero. Senta, grazie. E tu che pensi delle donne? Io? Io no, nulla. No, per me le donne sono uomini anche loro. 89, 12, 23, 47, 17, 58, 90, 77, 3, 9, 90, 45, 2, 65, 59, 39, 67, 12, 80, 78, 38, 25, 34, 24. Basta con la tombola. Basta con la tombola, sospensione di ricreativo, principia a avviare il culturale. Seduti per Dio! Presenta il pubblico indispensabile il titolo e il tema di dibattito. E dopo, anche in base al famoso proverbio, tira più un pelo di fica che du paia di bovi, do la parola alle signorine. E chi tema, vuole la donna permettisi di pareggiare con l'uomo? No. Sì. S'apre il dibattito. La parola a Cioni Mario. Volevo la tombola. Vieni, buco di culo. Scusi il termine. No, non è che... Ciao. Non volevamo fare una conferenza, volevamo solo... Il primo che risento dire leccamelo lo sfondo. Scusino, vadiano avanti. Noi si voleva solo fare una chiacchierata con voi sui problemi della donna. Poi alla fine tireremo le conclusioni. Cioni, per piacere, va a pigliare per alle signorine. Va bene, vado giù. Scusi, io ho seguito un po' la questione, le donne incazzate, via e via. Ma insomma, la donna, o l'uomo. Ehi, banda! Da bene, sei un femminista, sono due mie amiche a Regia, le conosco tutte e due bene. E le conosco tutte bene che vengono fatte, sono mie amiche proprio. Portami del vino, dammi, che si fa. Quando, perché non tu non hai mai voluto provare con me il godere vero dell'uomo oggi in Italia? Io sono per il pareggio dell'uomo e delle donne, a parte a me che sono troppo superiore e la mia moglie la tengo sottomessa, ma gli altri le donne potrebbero lasciare un po' più libere, o via. Va bene, chi deve parlare adesso? In certi casi sì, però anche l'uomo c'ha il suo patire, come me, che andava a fare l'amore con una taiola, il martedì, il giovedì, il sabato, senza macchina 10 chilometri a piedi e qualche volta anche sotto l'acqua. O perché non veniva lei a fare l'amore a casa mia e la taiola qualche volta. Certo, guarda, anche te le 4 mesi tu sei sposata e ancora non tu sei incinta. O tu sei stitica o tu trombi mai, Come sta quella qua? Bah, tu sei andata a sposare lì quella mezza sega di Morena. Per forza. Mi piace Moreno. Voglio Moreno. La mia Morena. Ah,
quello che vuole. Dai, questo che vuole. Dai. Insomma, il femminismo, le questioni femminili, la femmina. O i maschi. Me l'ha portata. Grazie. Sono sceso giù. 4 amici maschi per combinazione giocano alle carte. Si vince, si perde, si vince, si perde. 3 vincano, 1 perde. Paga, non ho soldi. Pagare, e io soldi non avere. Debiti di gioco, debiti d'onore. Tu ci darai qualcosa a natura. Ora, la mucca non ce l'ha. Il vitello l'è scappato. Tu ci darai la tua mamma. E il debito è pagato. Quesito. La mamma. Col babbo. Sono stato a San Moritz. No. Sì, in Svizzera. Vedessi che film. Tutta roba nuova. Sigaretta e mentolo. Champagne. Quelle dell'albergo le ho trombate quasi tutte. C'era 2 attrici, le mi guardavano. Piacere, sono un'attrice. O leccami questa comparsa. L'ho sdraiata e l'ho trombata. Tu ridi, Che ti fa ridere la minestra? Sono minestre comiche. Anche il tuo babbo, sai, quando si era sposini, mi guardava mangiare la minestra e rideva. Poi mi diceva, brutta maiala, avete mangiarmi sirizza. Poi si sbottonava, io gli pigliavo in bocca che avevo appena finito di mangiare la minestra calda. Oia diceva, senti che bocca calda. Poi l'è morto. Su, mangia Mario, apri la bocca. Senti mamma, te lo ricordi quando il babbo, prima che gli venisse il cancro, che mi raccontava sempre la novella dell'uomo senza il cazzo? Già, era bella, Come faceva? Allora, l'uomo senza il cazzo gli domandò al babbo. Scusi, dove si trovano i cazzi? E il babbo gli disse, è il paese dei culi rotti. E da che parte vuoi? Vai dritto e tu troverai una muraglia di fiche. Non le guardare. Poi giri verso il mare e troverai l'albero delle palle. Non le cogliere perché sono acerbe. Poi più avanti troverai le merde. Tu segui l'erba verde e in fondo c'è il paese dei culi rotti dove vengono i cazzi. Grazie. Grazie, gli disse. Ma quando si incamminò, gli incominciò a scappare la piscia e non la poteva fare. E gli scappava sempre di più, che alla fine scoppiò e fece in terra un lago di piscio. E la gente che passava diceva, Madonna, guarda che pisciata c'è qui. Quello che l'ha fatto deve avere un cazzo grosso come un portaombrelli. E invece non ce l'aveva appunto. Senti, mamma, io forse non sono... Senti, io forse non sono meritorio di... non lo so, però io ti voglio bene. Sì, davvero. No, davvero, guarda, quando mi dissero che tu eri morta, ci rimasi indelebile. Davvero, perché a me, se metti se ve uno, no? Mi dice Mario, mi fa, oh, gli dico no, dice Mario, ti do mezza Africa, questo, me la dai la tua mamma? Si vuole? Oh, Bozzone, scusi su di sume, ora pulisco poi si va a letto. Ora pulisce e poi si va a letto. Bravo, Cione. Abbiamo fatto un bel go-kart con il motore dell'amore. Oh, com'è bello sul go-kart! Viaggiare più di 100 all'ora. Go-kart! Go-kart! Che pensa che felicità! L'America! Ha finito di pulire! Mario! Se tu lo vuoi chiamare Mario! E che? Un disco volante! Tu mi garbi, antilopa! Tu! Poche confidenze! Prima di tutto dammi del mondo! Andiamo, anafrona! Il tempo del breve il cazzo di lui! Smetti di ragionare ingurgita, cignalona! Guarda,
Tu fai piangere una mamma. E ora fondo per il figlio! Oh! Ignudatelo tutto un culo! Oh! Oh! Tu fatto e fai piangere una mamma, ricordatelo. E allora dammi i miei soldi! Io ce l'ho. Allora, signorina, no, non c'è scampo. Chiudi gli occhi e apri la fica, ippopotama. Si Oh! Oh, tu fai piangere! Bozzone! Tu fai schifo! Dove tu ti sei nascosta, tacchina! Tu fai schifo, Bozzone, tu! Mamma! Bozzone, tu fai schifo! Bozzone, tu fai schifo, Bozzone, tu! Tu fai schifo, Bozzone, tu fai schifo, Bozzone, tu fai schifo, tu fai, Bozzone! Tu fai schifo, Bozzone, tu fai schifo, Bozzone, tu fai schifo, Bozzone. Oh, Rosato, hai visto Bozzone? No, non l'ho visto. Senti, c'è la Rita? No, ce n'è una nuova, buona, a divertirsi. Accidenti, guarda qui com'è, che bel giubbotto. Bello, che roba è, guarda. Pere di figa. Eccolo, va, ciao. Buona, ciao. Buona. Ehi, sei nuova? Vieni qua, donnona. Quanto tu vuoi? Dimmi tutti i prezzi, no? Così mi regolo. Per una sega? Sì, allora me la fotta a me. Un pompino, O che c'hai, denti d'oro? Belle capito, per trombatti mi ci vuole la mesata. Senti, la Rita mi pigliava meno, sai? Sì, mi pigliava proprio parecchio meno. Senti, il culo? Sì. Come mai ammetti che un culo lo volete sempre di più, Forse perché nel culo c'è passato meno cazzi, Ma c'è passato tanti stronzi nel culo, sai? Senti, certo io... No, non ho mai provato a metterlo un culo. Mi piacerebbe, Sa che effetto fa? A pecora, giuro. No, il culo può essere anche dell'uomo, perché se ora mi giro magari arriva Bozzone a cazzo ritto. Me lo butta in culo, dice, godi Rita. Oh, sono i cioni, lei è uguale. Il culo dell'uomo c'ha 2 o 3 peli in più che tu riconosci, ma la figa, ragazzi, la figa, l'uomo con la figa, è una donna. Vieni qua, senti, certo nel culo ci sarà passato un po' più stronzi, ma meno cazzi. Ma nella figa, cazzi, piscio, lingua, mane, marchese, figlioli, su. Ma io mi fa una sega, davvero. Certo è che sono venuta a fare la puttana. Dice, ragazzi, va a puttana a farmi una sega. Vai, ti vuoi andare? Senti quanto tu avevi detto tu volevi per una pompino? Va bene, vieni qua. Vai, forza. Guarda che testa rotonda. Sui mare. Senti quante come... Ah già, tu puoi parlare te, E allora io non posso pisciare, Quanto, come ti chiami? Io chiedo la smetti di immugolare, Uno che è una puttana anche per fare 2 chiacchiere con il mondo, accidenti. Mentre che il padrone sta ai cardoni, il suo palazzo, qui noi fuori dai freddo non ci si trovi cazzo. Credete che son cose che fa rabbrividire, verrà un momento che dovrà finire. Oh, Moleno, che hai visto Bozzone? Scusa, E lavo. Sciacquo.
adeguamento tazze. Interessante, eh? Che qui almeno c'è un po' d'acqua calda. E poi c'è l'autostrada. Che un giorno mi incazzo, piglio la macchina e vado a Viterbo. E poi che ci fa a Viterbo? Che magari lì mi chiamano anche lo straniero. Allora io resto qui e quando viene uno di Viterbo e lo chiamo io lo straniero, che qui c'è l'acqua calda e a Viterbo magari c'è anche l'acqua fredda. Affanculo a Viterbo. E c'ho il cancro! Hai che? Allo stomaco. E sono stato dal dottore, capito imbecille? Così tu ti impari. Un tuccia nulla, tu sei bello grasso, e un son grasso, e son gonfio, e c'ho il cancro. C'ho piacere, almeno tu la smetti, te lo dicevo e mi sentivo male. Senti Ciccioni, senti, e c'ho il cancro, e c'ho piacere, quest'imbecille. Almeno tu la smetti, e non son grasso, son gonfio. Senti anche te, imbecille! Salve, ciao. Che t'ha fatto? Non ti vedo troppo legittimo. No, nulla. Problemi dell'uomo moderno. Io invece no. Son buco. Son finocchio. No, via, oddio. Comunque... Comunque un cazzo. T'ho sentito stare sera anche te ai bar, quando Io? vengo. Sì, te. E che bucaccio. Dagli il caffè alla signorina. Signorina è una sega. Abbi coraggio e dimmelo in faccia. No, scusa, io non te l'ho mica mai detto, Furio, davvero. Io anzi, ho sempre detto tu sei un uomo. No. E son buco. Lo può capire? Bene. Dimmi come mi chiamano in paese, tutti. Ti chiama signorina? No, dillo come mi chiamate tutti per bene. Dillo per bene. Signorina? Ecco. Sei contenta? Lo vedi? Voi parlate senza sapere che vuol dire. In paese chi c'è? Il prete, lo scemo e il buco. Gli altri sono per far numero, che contano. Almeno io sono buco, ma te? Lo so. Oh, questo è il... Guarda. Dio, che tenerezza. Chissà quante seghe tu ti sei fatto qui davanti, Cioni? Guarda qui. Guarda qui. No, non è di nulla. Fungo, ce n'è tanti. Ma questo è l'omicidiale. A mangiarlo si può morire. Che scherzi, guarda che com'è lei. Fa schifo. Questa fredda notte d'inverno meglio essere buco che uomo moderno. Furio! Se tu fossi un uomo moderno, cosa tu faresti? Boh, sarebbe un problema. Addio, Cioni. Madonna, che dormita! E che sarà? Oh, che bellezza di principiare a dormire così bene come da piccina. Bah, Madonna, una fame. E che sarà? Via, stamani ho un monte di cose da fare, ma sono contenta. E che sarà? Bada, che giornata. E che sarà? Non so più cosa sono, cosa faccio.
or di fuoco rassoli. Giovani o vecchie, che vuol dire? Già che ci siamo al mondo, campiamo da gente turbina, no? C'è il gallo, c'è la gallina. La gallina campa per farsi mangiare da noi, o anche noi ci sarà al mondo per qualche motivo. E che sarà? Vorrei e non vorrei, mi fa tremare il cuore. Che sarà? Oh, buongiorno a lei, signor figliolo, diciamo così. Oh. Beh, velenoso, micidiale. Mamma, stanotte ho incontrato Fulvio, te lo ricordi? No. Mi ha dato questo fungo, l'hai visto? Dice, questo fungo è velenoso. Che figo. Micidiale, a mangiarlo si muore. Allora ha detto dammelo. Ho voluto provare l'effetto. Se era velenoso a quest'ora ero morto, no? Già! E invece non vivo. E poi che motivo c'ho di morire io? Oh, c'ho la casa, c'ho gli amici, c'ho la mamma, mammina. Già! Ci si mise a giocare con i miei amici, dice, io sono pari, io ho perso, io ho vinto. Per scherzo, tanto poi tra amici non ci si prendono mica i soldi. Già! Anche Bozzo Cosola vinse più di tutti, no? Dice, oh, pagare. Era serio, però scherzava così. Lo vidi e dico io, non c'ho soldi. Allora vengo. Vieni, vieni, ridi. È voluto venire per forza, oh. Già! Sei venuto, va bene, come sei venuto, se n'è andato. Oh, devi andare. Come è venuto, se n'è andato. Già. Scherza quanto tu vuoi, però una cosa, lascia stare la mia mamma, perché di mamme ce n'ho una sola. Sì, anche di me ce n'ho una sola. Però non lo so perché, ma io voglio più bene alla mia mamma una sola che a mia mamma una sola, non lo so, a me non è che... No, non mi interessa niente. A te mamma invece, come è venuto se n'è andato? Già. Se n'è andato, e mamma, te l'hai fatta mattina con questi capelli giù, mi sembri la fata che dicevo guarda che fata. Stamattina te mi sembri questa cosa qui, come posso dire, la fata di quando si vede le fate, no? Già! Mamma, tu sei proprio bella stamattina. Va dai, ti do un bacino. Va mamma. Si vuole? Già. Via, si fa tardi. Che ha parlato con la tua mamma? Ho detto stamattina era lì, lo vedi quando è scesa sua, io credevo dico, mi dà una botta, invece dice tu che sarà cantava, però che sera Mozzone, tu mi facesti fuori e abbiamo buttato giù quanto in quella maniera, da una mamma nemmeno una fila, via, io... Lo so. Scusa, senti, che tu vuoi? Le faccio mia lire? Sono ognuno. Non ce l'ho, se non ce l'avevo ieri, non ce le posso vedere nemmeno stamane. Comunque stai tranquillo, te le do tra 2 o 3 giorni. No. Stai tranquillo. È un le voglio, Cione. Sì, te le porto io, si vede a destra, che poi, ciao. Sì, ma aspetto lei. Si va alla cosa? No, vai, te la saluto io, se no magari lei si ripensa, sai com'è. Si va alla messa insieme. La messa? Sì, Cione. In chiesa. Dio esiste. No. Sì. No. Perché? Perché sì. Come? Vedi, Cioni, la casa l'ha costruita il muratore. Ma il muratore, chi l'ha costruito?
Il babbo del muratore. E il babbo del muratore? Chi l'ha costruito? Il babbo del muratore. Certamente. E il babbo del muratore l'ha costruito il babbo del babbo del babbo. E via, fino al babbo del primo muratore. Ma il primo babbo del primo muratore, chi l'ha costruito? Dio. No. Sì. È Dio. È Dio che l'ha costruito. Dio? Non ti preoccupare. No. Oh via! Su andiamo, si fa tardi. Ciao Mario, noi si va. Buona, Cioni. Io mi chiamo Marta. E io Esther. Piacere. E te? Io? Mario, scusate. Niente. Grazie. Senti, noi dobbiamo andare alla casa del popolo Majakowski. Ah. Va bene la strada? Sì, vado anch'io laggiù, guarda che come. Ci avete voi dei parenti? No? Sei sposato? Sì, no, scusi, sto con la mia mamma, non siamo sposati, scusate. Senti, ti voglio fare un regalino. Se lo metti all'orecchio senti il mare. Ah, grazie. Cos'è una con che... Senti, va, il mare, una rotonda su... Scusate, mi è venuto da cantare, scusate. La posso tenere? E certo, te l'ho regalata. Grazie. Anzi, così tutte le volte che te la metti all'orecchio pensi a me e al mare. No, ma non sono mica presa. Per te. Più che altro era per te, perché a me anche, guarda, averlo alzato di più. Ci avevo portato l'ultima volta, poi è stato un po', sono nelle 2 stagioni, però ha fatto un pochino riverente. No, non mi ha avuto paura, figurati, io ho paura. È stato quando lui è tornato di più, tutto un calzato. Sai, avevo detto, calzati. Tanto io non inciampo quasi mai. So stare proprio bene, te lo puoi riportare, eh? Senti, no, è forse un pochino più noioso. Era noioso. Era noioso, ma aspetta, non è mica vero.
le zoppa, non la voglio, le zoppa, non la voglio, mamma. Mario, o che tu hai, o che tu dormi tutto il giorno, via. Già siamo in due. Se poi tu dormi, siamo uno. Io. Insomma, o non tu ci sei, o tu dormi. La vita è esserci, svegli. Almeno si fosse in tre. Dorme uno, gli altri due ragionano, ma se in due uno dorme, è come essere uno solo sveglio. E se uno è solo e dorme? Appunto, almeno si fosse in tre. No. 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 Uno dorme quanto gli pare, tanto gli altri due lo guardano. In tre no, mammina, allora non dormo più. Fammi un caffè. No, via. Te lo fo dopo, ora si mangia. No, fammelo ora. Dai, subito. Su. Fammelo quella da 12. Dai, lo bevo tutto. Vendo il letto, compro 10 caffettiere. Quando non dormo più, quando sto per addormentarmi, accendo il gas. Mi sveglio subito. Come va, bambina? Vieni qua. Non dormo più, io e te. Io e te e il caffè. Vieni qua, ti do un bacino. Mario. Non te li ho mai dati quando tu eri piccino, di baci. Ora tu li vuoi che tu sei grande. Baci da grande si danno al marito, mica al figliolo. Non so. L'ultimo, via. Sì, Vuole. Scusate, ho fatto tardi. Ho portato modestamente a parte queste 2 o 3 paste. Grazie, Bozzone. Per chi tu l'hai portate? Per i maiali. Per noi, no? Grazie, Bozzone. Per noi chi? Per noi loro, per noi. Per me, per la signora e per te. Sono 3 paste. Grazie, Bozzone. Allora mangia la tua e vai via, perché noi si mangiano dopo desinare. Anch'io la mangio dopo desinare. Mangiano a quest'ora anche a casa tua? Giù per su. Allora vai, no? Se no magari fai tardi. Resto un minuto a farvi compagnia. Grazie, Bozzone. Ma non ce l'ho il piatto io. Ma non ce l'ho io! Su, via, mangiate. O di paglio o di fieno, basta il corpo sia pieno. Su, Mario, sta su per Benigni, su. Buono il mangiare. Secondariamente, io penso che la donna lascia abbia su stile. Anche lei. E il risparmio anche ci vuole. Perché io son per la libertà. Libertà fino a un certo punto, vero? Come quelli che si fissano caccia, pesca, gioco. No. Io son per la famiglia. Oddio, la ricotta e lo yogurt non è che l'ami troppo. Se qualche volta c'è da uscire, un bel film che arba a tutti. Come maglione a collo alto. Io non gli sopporto. Come che quando sono malato non voglio sapere di pasticche. Il male lo vede affatto avvenire, così ne farà andare via. A che governo prima o poi cambierà, È una da parte del popolo. Come le macchine, con tutti gli incidenti succede. O se ne è tanto comoda, anche l'autobus. Ma eri te che parlavi? O ero io? E Bozzone? Vero, io l'avrei detto un po' più malamente, ma come idee siamo uguali. Spiccicate. 2 gemelli. Questo amore, così gaio, così felice, così bello, così disperato. Quest'amore bello come il giorno, cattivo come il tempo.
quando il tempo è cattivo, quest'amore così gaio, così felice e così beffardo, tremante di paura come un bambino al buio e così sicuro di sé come un uomo tranquillo nel cuore della notte. Quest'amore che faceva paura a tutti, che li faceva parlare e impallidire. Quest'amore spiato perché noi lo spiavamo, perseguitato, ferito. Cioni. Eppure, quando te eri per farcela a una donna, io t'ho sempre aiutato. Tu mi dirai, lei è la mia mamma, siamo parenti, lo so, ma per me è una donna che ti sto per faccia. Guarda, Cioni, con lei io mi sono trovato bene per tutto. Anche stamani, in chiesa, quando la sei alzata a fare la comunione, mi sei rizzata a guardarla. Allora mi son detto tra me e me, se con questa donna io ci posso insieme ridere, scherzare, toccare, parlare, sempre, tutti i giorni insieme, allora è anche vero che c'è un Dio. Ci deve essere per forza. Ci deve essere per forza, Cioni. Guarda, io sono contento. E sono contento. Per piacere, non farli imbecille, Cioni. Non farli imbecille, se no mi incazzo davvero, Lo vedi? Tu sei anche sporco.